...de la coruffu cu, da i nirveci anzi un po' più, le gambette rientrottili e i calcetti non stanno più su, di ridin de la coruffu cu, anche la povera me cugneda, la setto starampineda, di ridin de la coruffu cu, i nirveci anzi un po' più, e la membrosa, lena, montanella, la retta al buccanico, e la pescita, va bene così. Bravo, molto bravo.